È stato organizzato a livello nazionale un flash mob a cui hanno aderito 230 ospedali in tutta Italia e l'ospedale De Logu non poteva rimanere indietro e ha fatto la sua parte. Con questo flash mob abbiamo voluto ricordare tutti gli operatori sanitari che in Palestina sono morti durante lo svolgimento l'adempimento del proprio dovere, non solamente medici ma anche infermieri, e che hanno dovuto operare spesso sotto le bombe, spesso senza luce, spesso senza sangue da trasfondere, amputando e curando bambini senza anestesia, mentre questi bambini non capivano il senso del loro dolore. Noi ci siamo fatti portavoce di queste persone che sono morte ed è stata un'esperienza veramente toccante. Ma la cosa più bella è che a questa esperienza hanno aderito tantissime persone, anche a Ghilarza, oltre 150, e questa a queste ore è anche tanto per noi. È stato bellissimo, è stato coinvolgente. Abbiamo coinvolto anche i partecipanti nella lettura di pensieri, di testimonianze, e anche i bambini hanno ugualmente dato il loro apporto, perché questo problema tocca a tutti ed è l'invito nostro è quello di non spegnere queste luci che abbiamo acceso, ma di continuare a tenere focalizzata la nostra attenzione su questa striscia di Gaza, di questa terra sfortunata in cui è nato un vero e proprio genocidio. Noi speriamo di poter organizzare in seguito, ma speriamo anche che arrivi prima la pace, altri eventi di questo genere.